questa morte è un'officina. Ci lavoro da anni e anni. Conosco i pezzi buoni e quelli deboli. I giorni propizi, la virtù di applicarsi minuto per minuto e quella di sostare. Sostare e attendere una soluzione nuova per il guasto. Vieni, amico mio, ti faccio vedere, ti racconto. Tutto cominciò in una cameretta, con i regali e le candeline che in un soffio spensero mio padre, fermo nella sua giacca per sempre. E un cerchio di puro niente mi assalì. In un solo attimo franò sul tavolo e mi mostrò 100 di questi giorni. Nel 1967, dopo una lunga guerra di trincea, dopo una guerra di metri guadagnati e persi, iniziai una trattativa con la morte. Iniziai dunque a trattare, sì, a trattare. Ma lei recalcitrava, negava la firma, si dava per dispersa e riappariva sul più bello, nella vela di una carezza o nella voce che indicava lassù un'orsa favolosa. Era lei, con un sapore di mandorle bruciate, iniettava nell'alba il suo buio primitivo. Con la morte ho tentato seriamente. Per un po' è stata buona, ha rinunciato al suo impero universale, ha cominciato a muoversi caso per caso. Ha lenito alcuni sussulti con il suo unguento, poi ha cominciato a intonare una canzone cantata in re. Con lei ho cercato ancora un patto, ma era astuta e discontinua. Appariva nei traffici dell'amore, diventava giallore e numero fisso. Era il respiro e l'artiglio nel respiro. Un'ora murata galleggiava nel fradiciume della vasca. Poi, di colpo, un lunedì di febbraio, tutto è tornato come prima. È uscita dal suo feudo, ha fatto incursioni all'alba, nella casella della posta, ha ripreso la sua cerimonia incessante, ha diffuso un canto di puro gelo e ha cercato proprio noi. E ha cominciato a parlare, quella figura plenaria, come il capobranco della nostra fine. Soffocava il lievito felice, affondava con il piede la barca infantile di due foglie, ci lanciava il suo avvertimento. Sarai una sillaba senza luce, non giungerai all'incanto, resterai impigliato nelle stanze della tua logica. Sarai la crepa stessa delle tue frasi, una recidiva, una voce deportata, l'unica voce che non si rigenera morendo. Morirà invaso dalle domande, correndo controvento a braccia tese, ricordando il tepore della sorridente, scaverai nella miniera dell'ultimo vederla, formerai a poco la parola niente. Ero divenuto ormai l'incarnazione di ciò che perdiamo.
In me si raccoglieva tutto ciò che a poco viene radiato. Non prendevo più nota del giorno e dell'ora. Mi assentavo dall'antico fenomeno del mondo. C'era un oracolo sepolto. Non capivo le parole, ma una viola bronzata e velenosa entrava in quel momento freddo, in quel mormorio di indizi e milligrammi. Era la nostra orbita colpita, come una discordia nel cuore della prima volta. Non puoi immaginare, amico mio, quante cose restano nascoste in una fine. Non puoi capire il pietrame triturato che diventa la tua vita. Eppure era bella, lo ricordo. Era quella che il vigore cosmico chiedeva, una giovinezza di frutteti, l'arte suprema che mia madre augurava. E poi non so, credimi, se riuscirò. Ascolta, vienimi vicino. Posso dirti che il sangue zampilla scuro, ma non riesco a cancellarmi. C'è un silenzio fatato che in me respira, un sussurro di quaderni scritti a mano e la parola precisa, Dio mio, quella parola che alla trincea della fine mostra un frutto. Ho cercato il punto fermo che fissa un confine e non lo supera. Ma fu inutile. Altri saliscendi della mente, altre maree, travolsero il nostro puntaspilli, ci gettarono nel sangue. Vicino alla morte tutto è presente. Non c'è infanzia né paradiso. Tu cadi in un urlo segreto e non parli. Cerchi un arcano e trovi solo materia. Materia che non trema e ti guarda impassibile e avvicina muta i due estremi. Nella punta di questa matita c'è il tuo destino, vedi? Qui. Nella punta aguzza e fragile che scrive sul foglio l'ombra di ogni frase e scrive le mura cieche, l'attenuante e il soliloquio. Il tuo destino è proprio qui, in questo immobile trasloco, in questo impercettibile sorriso che un uomo offre al mondo prima di finire.